Lindo Studios presenta. Pronto? Sì, pronto signora. Pronto? Sì, pronto, mi sente? Lontanissimo. Lontanissima. Senta, sono una signora di 87 anni, mi chiamo Elvira Tirasassi. Vorrei parlare col signor Franco? Non è presente adesso. Ah, è assente. Senta, lei è la moglie? Sì? Oh mamma, mi parla sempre tanto bene di lei, sa? Mi parla tanto bene, tanto più giovane di me, anche se lui ha, insomma, come dire, con me ha una predilezione, perché io ho 87 anni, sa? Lui ha una grande predilezione per me, sì. Devo dire che è un uomo che, insomma, ne ho trovati pochi come lui, pochi. Come hai fatto a conoscerlo? L'ho conosciuto una volta che io ero a fare la spesa, no? Dal verduraio e è entrato lui, o non so se uscivo io di lì, mi ricordo, lui rimase come folgorato. Io sono una signora di una certa età, però lui mi dice: mamma mia quanto è bella, come mi piacciono le persone anziane. Ah, io dissi: guarda, tu sei un bellissimo uomo. Insomma, si fece amicizia. Una volta fatta amicizia, devo dire la verità, insomma, come si dice, una ciliegia tira l'altra, no? E io sono piena di ciliegie, anche lui. Allora, si sono ciliegiati un pochino, sa come si fa. Ma mi sta prendendo in giro. E alla fine, le devo dire la verità, abbiamo fatto l'amore. Ah, che ha dei gusti stupendi mio marito, guardi. Sì, Sono convinta che se ha fatto l'amore con lei si è divertito come un pazzo. Si è divertito un casino, veramente. Sì. Tanto, mi scusi, da quale radio state trasmettendo? No, ma quale radio? Lei sta scherzando, sa? Lei non deve scherzare. Non lo so, ma le radio sono cose serie. Citta, non dica, non pronunci nomi di gente che da quelle parti so che insomma imitano molto. Senta una cosa, signora, mi faccia parlare. Suo marito è un uomo molto valido sessualmente. Ecco, lo dovrebbe sapere, però... Poi con i capelli lunghi che ha farà anche Tarzan, vero? Sì, come no, sì. Come no, è pelato. Ma appunto, lo dicevo in modo ironico, signora. Come no, era ironico, no? E come no, dicevo, signora. Il fatto è questo, no, le volevo dire, che lui mi ha parlato di lei, mi ha detto che, insomma, lei è tanto più giovane di me, è una donna, però diciamo che lui ha perso un po' il desiderio nei suoi confronti. Poverino. E a me mi dispiace tanto, sa, perché anche a me. Io va bene, prendo la mia parte, ma non devo essere preponderante, poi ho 87 anni, potrei morire da un momento all'altro. Speriamo di morire sui pezzi, però. Vabbè. Allora, io le volevo dire, signora, faccia qualcosa per allettarlo di più. Guardi, sì. Se io non ne posso più di mio marito, se viene anche un po' con lei, mi solleva, la ringrazio. No, guardi, lo sollevi lei, perché con lei mi ha detto non prova più desiderio, si viene meccanicamente. Ma sta scherzando? Ma che dice? Con lei, sì, si viene meccanicamente con lei, signora, lo fa perché lo deve fare, e anche per far vedere che lui non va con le altre donne, dice, vado con mia moglie, così lei non vede una flessione, insomma, del desiderio. Invece in realtà il desiderio è grande. Sta favola qua, quanto dura ancora? No, non è una favola. Io direi che, guardi, io devo dire che Franco è una persona meravigliosa. Io voglio continuare a fare l'amore con lui. Lei mi dà il permesso? Non credo proprio. No. Tanto se l'è già presa lei il permesso. Sì, ma io potrei anche dire basta, ma come mi dice il prete, sa? Il prete quando vado a confessarmi dice: Elvira, cosa fai? Signora? Sì? La saluto! Glielo dica a Franco, dice, signora, si faccia un po' più bella, un po' più allettante la sera, si metta un po' più un profumino magari un pochino intrigante, tiri fuori qualche capezzolo da qualche parte, insomma, lui ha bisogno di guardare. Perché insomma a lui piace guardare e poi passare all'azione. Quando mi guarda e vede tutte le mie pelletiche, vede le mie ciocce ciondoloni. Le sue pieghe. Le pieghe? Altro che pieghe, signora. Qui ci sono i canyon del Colorado, signora. C'è un gran canyon fra le cosce, però erutta come un vulcano. Bra. Sa cosa faccio io, signora? Lui mi chiede sempre: Elvirina, pissami addosso. E allora io dico, mentre
gli piscio addosso, gli canto la canzoncina I'm singing in the peace, I'm singing in the peace, a volte anche in the merd, capisce? Insomma, cioè praticamente una volta Guarda, mi mi disse... sto divertendo un sacco, ma sta arrivando il bambino, devo prepararle da mangiare. Vedi, Complimenti per la trasmissione. scusa, ma quale arrivederci. trasmissione? Ha detto un bambino prepararle, ma cosa dice? Prepararle al bambino? Se ne va la signora. Ma quale trasmissione? Ma quale trasmissione? Si dà il caso che io stia arrivando in una zona dove per molto tempo, e spero non più comunque, un testina di vitello, insomma, si divertiva a ricopiare esattamente tutto quello che faccio io, o che ho fatto io. Sì, questo toscano che lassù, in una radio di lassù, ha rifatto, che faceva tutte le cose con modi di dire tipo che gente c'è nel mondo, queste cose mi ha proprio ripreso e rifatto, malissimo. Ecco perché poi questa qui, mi scambia probabilmente, o comunque sai, ce ne sono parecchie di radio che fanno cose, e il problema è che la signora magari qualche volta ha ascoltato, non può aver ascoltato me perché purtroppo tutto questo ben di Dio che vi propino e vi preparo, vi servo tutti i giorni è limitato alla Toscana. È inesistente. No, tu sarai inesistente, bischero. Ecco. E allora sto facendo i numeri ma non mi danno soddisfazione, vabbè. E comunque allegra la signora, simpatica, quando arriva il marito glielo racconta, e via così. Sì. Ma sai che potrei fare? Se mi dicono che è quella radio là, e io dico sì, è proprio questa radio che è quella. ai, ma che ti devo dire? Vabbè. Sempre meglio essere copiati che copiare. Sì, pronto signora, buongiorno, le passo mia nonna. Signora? Buongiorno. Pronto, buongiorno. Senta, mi chiamo Elvira Tirasassi, ho 87 anni. Vorrei parlare col signor Roberto, per piacere. Non c'è. Non c'è? Lei è la moglie? È la moglie? No. È la figlia? No. È una parente? No. È una che passava di lì? No, sono un'amica che... Un'amica? Sì. Ma non c'è nessuno della famiglia in casa? C'è il fratellino più piccolo che lo guardo io. Come? C'è il fratellino più piccolo che lei la babysitter, ho capito, sì, no, ho capito. Posso lasciare detto una cosa al signor Roberto? Così lei magari lo riferisce quando torna. Certo. Ha telefonato Elvira Tirasassi. Mm-hmm. Mi chiamo Elvira Tirasassi. Io sono l'amante del signor Roberto. Ho 87 anni. Mi sente? Data via? Rimasta sconvolta la babysitter, è rimasta sconvolta. Sì, no, va ricamata perché alla mia nonna mi fa un affronto così, via, va, dignene, ma Roberto deve essere anche abbastanza giovane, c'è un bambino piccolo, quindi insomma, a parte si può fare bambino anche a 80 anni, no, non rispondo, questa. Pronto? Sì, pronto. Guardi, mia nonna stava telefonando. Pronto? Sì, pronto, mi sente? Sì. Mia nonna un attimo fa stava telefonando a una signorina che ha detto di essere una babysitter. Qua? Sì, certo. Lei è il signor Roberto? Come? Lei si chiama Roberto? No. Non c'è nessun Roberto lì? Sì, è mio figlio. Ah, è suo figlio. Mia nonna ha parlato un attimo fa con una signorina che diceva che gli tiene il bambino, insomma, quindi una babysitter. Sì o no? Non ho mai sentito parlare. Cioè, lei, allora, guardi, lei è il padre di Roberto. Roberto ha un bambino. Sì. Non c'è una ragazza che guarda il bambino? È la moglie di Roberto. Ma come? Ha detto di essere la babysitter. La moglie ha un bambino... Sì, ma qui in casa in questo momento c'è la moglie di Roberto o c'è la babysitter? Aspetta. Beh, ma è incredibile. Ma che facce di bronzo? Che facce di bronzo? Vero, nonna? Sì, è vero. Ora guardate, questa vi ha attaccato. Che fa? Ristacca adesso? È un mistero. Questa ha detto di non essere la moglie, di non essere nemmeno parente, ma di essere quella che guardava il bambino. Poi mi risponde questo qui che non sa.
poi dice vai la moglie, aspetti e poi riattacca. C'è qualcosa che mi puzza, c'è qualcosa che mi puzza e ora me lo voglio lavare. Sì, me lo voglio lavare, se non mi puzza. Sì, me lo voglio lavare. Sì. Guarda, hai visto? Hai visto? Hai notato? Allora, se quella era la moglie di Roberto, quando Elvira Teotassi ha detto di essere l'amante di Roberto, per questo ha riattaccato, essendo lei la moglie di Roberto e non quella che guardava il bambino. Perché dire guardo il bambino e non che sono la moglie, anzi negare proprio, perché se non è la moglie, no. È la figlia, no. È una parente, no. Sono quella che guarda il bambino. Ora lei sa che suo marito, perché forse era più genuino il signore che ha risposto dopo, anche se mi puzza anche lui, ora lei sa che suo marito se la fa con una signora di 87 anni. E a questo punto rifiutano ogni contatto con l'esterno perché tutto questo è poesia. Vabbè, andiamo avanti, a queste famiglie strane, strane, no, stranissimo tutto questo. Devo dire c'è qualcosa da nascondere, allora. Ho fatto un altro numero, no, sì, certo, è curioso, no? È curioso. Come direbbe Maurizio Costanzo, curioso. Ho beccato Maurizio Costanzo stamani infilarsi un dito nel naso e levarsi la caccola, poi guardarsi la caccola sul dito e fare zi con le due dita per levarsela. In piena diretta, ecco, sapendo di essere inquadrato. Ma cosa crede di fare? No, non ho capito io. Chi crede di essere per potersi permettere questo la mattina quando le massaie lo guardano? No, io mi chiedo. Io non sono una massaia, lo so, ma mi è sfuggito di vederlo. Lo so che non so fare. Lo so. Anche a volte per notare queste cose. Proprio se messo il dito indice nel naso, e poi è meglio mettersi il pollice che via meglio la caccola, se messo l'indice e poi se l'è guardato per bene e poi fatto piti no, con le dita non è possibile. Pronto? Sì, pronto signora, buongiorno. Buongiorno. Sono Elvira Tirasassi, sono una signora di 87 anni. C'è il signor Rosario? Sì, un attimino. Grazie dell'attimino, signora. Sì. Pronto? Sì, signor Rosario? Sì, mi dica. Buongiorno Rosario. Chi è che mi ha risposto? La moglie? Sì, la moglie. Ah, sì, senta Rosario, io volevo parlare con lei perché le devo dire, io sono una signora di 87 anni, ma sono ancora tanto sessualmente valida. Vorrei tanto fare l'amore con lei. Bell'uomo, meraviglioso. Me l'aspettavo, guarda, 100 su 100 era così, ma io richiamo naturalmente. Qui siamo nel nord, però questa è una famiglia Rosario, credo. Pronto? Sì, senta, perché mi ha riattaccato, scusi? Stiamo parlando molto gentilmente. Ma con chi vuole parlare, mi scusi? Lei è Rosario, vero? No, non sono Rosario. Perché quando io ho chiesto di Rosario mi è stato passato Rosario, e quando ho detto lei è Rosario lei mi ha detto sì. Però sì. ora non ci rompe i coglioni, va bene? I coglioni, magari, come te li soppeserei volentieri. Senti, Uno e due, senta, con due la mani. smetta. Sì, sono una signora di 87 anni. A me non mi interessa niente. Non mi puoi trattare così, amore. Facciamo. Amore? Pur essendo nel piano nord, qui c'è una famiglia del sud, però insomma Rosario non vuol saperne, addirittura a un certo punto arrivano a negare di chiamarsi come prima hanno ammesso. È incredibile, no? È così. Sono peggio di San Pietro che rinnegò Gesù, rinnegano se stessi addirittura. Vergogna. Poi è una signora di 87 anni, potrebbe anche essere una che ha perso un po' il capo, poi la donna e non si rende conto di quello che dice. Ma perché ti vuoi così imporre e dire la parola coglioni a questa donna che poi si eccita ancora di più? Vedo che non vogliono più. Risponde, e allora vado da un altro a dirgli le parole
che dico a tutti perché io sono una puttana e c'ho una grossa tana. È la canzone dell'Elvira. Vabbè, dai, abbiamo solo pochi secondi, quindi cerchiamo di parlare con qualcuno brevemente, magari lanciando un ponte per la seconda parte. Sì, pronto, buongiorno. Senta, è la moglie del signor Bruno? Sì? Senta, io sono Elvira Tirasassi, una signora di 87 anni e sono l'amante di Bruno. Ah, mi fa piacere. Ah sì, guardi, io mi trovo tanto bene, avevo voglia di parlare con la moglie di Bruno perché siamo accomunati da questa bella cosa, questa cosa che ci accomuna nella vita, abbiamo lo stesso uomo. Oh, mamma mia. Ah, che bello. Che bello, Senta, veramente bello. ora devo fare una cosina. Senta, torno subito, sa, io bevo molta rocchetta. Arrivederci. Pronto? Sì, pronto? Sono Elvira. Pronto? Sì? Signora? Sì? Ci siamo sentiti poco fa. Sì, Sì, allora? le avevo detto di essere l'amante di Bruno, vero? Sì. Ah, è tanto bravo. E guardi, mi parla tanto bene di lei anche, sa? Sì, mi fa piacere. Mentre facciamo l'amore, è fantastico. Lui si diverte a camminare su di me facendo finta di essere sulle sabbie mobili, perché sono mencia. Signora, è tanto bello fare l'amore con suo marito. Signora? Signora? Sì? Io ho 87 anni, sa? Sì, però ancora sono molto pallida sotto l'aspetto sessuale. Sono anche lucida, Sono lucida, senti come sono lucida. Madonna, Sì, allora mi può dare il suo numero? Ah, Il suo nominativo me lo può dare? ma è Bruno? Sì. Oh, Bruno, tesoro, come stai? Quando lo rifacciamo l'amore insieme? Quando... Ah, sì, più presto possibile. Dai. Ma mi può dare il suo numero di telefono? Com'è che si chiama? Certo, mi chiamo Elvira Tirasassi. Elvira Tirasassi, lo sai bene, dai, lo sai. Ma no. Lo vuoi il mio numero telefonico? Sì, Elvira Tirasassi. Sì, sono Ah, io. Elvira Tirasassi lei. Sì. E io sono Arturo, quello che ce l'ha sempre duro. Ah, sì, è bravo. Sì, è il tuo Come lei, sì. è il tuo nome di battaglia, è vero, Sì, caro il Bruno? numero di battaglia. Sì, fantastico. Certo. Tesoro. Lei non sa solo fare questi scherzi del cazzo? No, tesoro, è la verità, non sono scherzi. Senti, ti do il mio numero, lo vuoi? No, non ho bisogno del suo numero di una donna di 87 anni. Sì, 87, sì. Sì, ma può andare a farselo mettere in culo. Sì, ma come sei triviale, mi fai impazzire, mi fai. Senti, io vorrei dirti anche che io sono meglio di tua moglie, sì. Sì, sei meglio di mia moglie, Sì, certo. ripeti tutto così la Vattene a sente anche lei. fanculo. Sì, tesoro, io quello che voglio, guarda, tanto qualsiasi parte del corpo va bene, non c'è nessun problema. Sì, tua moglie non vale nulla a letto, capito? Ah, non vale nulla a letto. Tua moglie. Tua moglie non vale nulla a letto. Tua moglie. Ah, mia moglie. Sì, non vale nulla a letto. Ah, non vale nulla. Sì, non vale proprio nulla. Non sa, puzza, tua moglie puzza. Ah, puzza pure mia moglie. Sì, puzza tua moglie, ripeti tutto. Senti, e tua moglie ormai non ha più nessuna attrattiva per te. Ah, certo. Oh, ripeti. Sì. Se no lei non sente. Tua moglie non ha più nessuna attrattiva per te. Ma stava ripetendo tutto perché la moglie sentisse. E io dicevo delle cose apposta perché lui le ripetesse. Bisogna richiamarlo perché questo vino... Bruno, ha detto chiamarsi, deve chiamarsi Arturo, invece Bruno ce l'ha... com'è? Questo non mi viene, Bruno ce n'ha uno, ecco, e basta. Proviamo ancora una volta, sentiamo se per caso nel frattempo, ma non credo abbia riattaccato. Se per caso avesse vabbè, insomma, lasciamo stare Bruno, però mi piacerebbe richiamarlo, Bruno. Ora però non importa. Cambiamo, Elvira, senti, io ho fatto il possibile, se non ti vogliono, non ti vogliono, sì, ma questo mi ha voluto fino a poco fa, lo so, lo sentivo, libidinoso. Andiamo da Arturo piuttosto. Arturo ci penso, no, Arturo ci penso io.
cara Elvira, questa è la seconda parte, è ruota libera. Tutt'al più, tu hai partecipato così alla codina della prima. Ma Audina, senti, ma te prima non tu portavi il codino? Sì, ora sì. E dove tu lo porti ora? Sì, no, non importa sapere dove io lo porti adesso. Pronto signora, buongiorno. Buongiorno. Senta, Arturo in casa? Arturo? Arturo? Arturo è mio marito, ma non c'è più. Non c'è più? No. Non c'è più? Non c'è più? Non c'è più, è sparito. È morto. È morto, capito? È sparito, come si dice? È sparito o no? È scomparso, volevo Sì. dire. Scomparso si può dire. Ma sparito non è, come dire, sinonimo di scomparso. Beh, insomma. Quindi si può dire sparito esattamente come scomparso, Va no? bene, che cosa le interessa? No, niente, perché se non c'è... Non c'è. Non c'è, sicura? No, è sicura sì, certo, non sa lei. Certamente che sono sicura. Che domanda? Allora, visto che non c'è, finalmente posso dirle quello che io le volevo dire da tempo, signora. Mi dica. Anch'io sono vedovo e sto cercando una donna meravigliosa come lei per trovare un accordo e poter vivere insieme questi bellissimi ultimi ma lunghi anni della nostra vita. Io sono molto danaroso, ho i soldi, quindi la persona che si mette con me non dovrà avere problemi di sorta e io Guardi. darò il meglio e tutto quello che la persona vorrà. Guardi, il suo discorso proprio non mi interessa. Ma non ci possiamo sposare. No. Hai un altro? No, io non ho nessuno. Se non ha nessuno, allora a scusa. me basta. Io mi sono sposato una volta Sì. e io sto bene così. Magari non ci sposiamo, stiamo così No, compagni, guardi. conviviamo. Ti porto in tutto il mondo a vedere le cose più belle. Non mi interessa girare il mondo, non mi interessa vuoi stare a casa, i soldi, tutto quello che vuoi, ti levi Guardi, tutte le soddisfazioni. Tronchiamo il discorso, No, finiamo io qua. te lo tronco, vabbè, insomma, hai capito? Sì, anche sessualmente sarà meraviglioso. Non puoi restare così murata e piena di Ma lei cosa ragnateli. interessa? Cosa sa di me? Lei non sa niente di me. Lei non ha nessuno. Io ho quello che ho e basta. Allora ce l'ha. Io ho la mia famiglia. Va bene, io ho i miei figli, i miei nipoti, mi bastano. ha bisogno di un uomo vero. Non ho bisogno di uomini io. Ma a letto come fa da Ma sola? lei cosa interessa del letto? Cosa interessa Ma lei? lei sta sola Io non nel- sono grande che niente. Sta Sai, sola. io lo saluto. Sta sola nel letto, cosa fa? Come Buongiorno, fa? buongiorno. Ma come fanno i marinai? Io non lo so, ma a volte mi domando, La signora si è un pochino, mi sono un pochino incazzata, è vero, e io richiamo Bruno, e io richiamo Bruno. Sì, perché richiamo Bruno? Perché forse ora ha riattaccato il telefono, forse, dico forse, Bruno però, Elvira, scusa se richiamo Bruno, torna anche te, Sì. Sì, sono qui, bisogna andare via. Lo so, sei sempre con me, tu sei. Sono tutti con me. Dunque, vabbè, ha riattaccato il telefono, questo è vero, sì. Bruno. Vediamo se risponde però. Pronto? Sì, Bruno, senti, sono sempre io il tuo amore. Se ti ho offeso, perdonami. Io voglio solo il tuo bene, capisci? Bruno. E Bruno è andato disperato. E noi andiamo da qualcun altro. Sì, che se ne frega. Tanto siamo a ruota via. Ascolta, te resta qui però, Se avessi voglia di chiamare Bruno, ogni tanto lo chiamo, Sì, non ti preoccupare. Sì, sto qui, lo so io, perché tanto alla fine è il sondaggio, se tu me lo dai. Sì, un cazzotto nel viso. Sta attenta, Stai attenta. Oh. Non mi piace rude. Lo so. È per questo che piacciono le donne, sono rude e peloso. Pronto? Sì, Pronto? signora, buongiorno. Senta, io sono rude e peloso. Può interessarle? No. Ma guardi, sono molto rude e anche molto peloso. Anche sui glutei sono molto peloso. La signora non vuole, richiamiamola. Spererei ci fosse un marito, magari, perché a volte i mariti ci sono, a volte non ci sono. Ci fosse un marito che venisse a prendere le difese della moglie, ma a quanto pare no, lei non risponde, lui non viene a fare il paladino, e allora niente. Ma perché scusa, che cosa ho detto di male? Sì. Signora? Ancora lei? Sì, sono ancora io. Guardi, glielo raccomando veramente. Ma ha tempo da perdere? Ho un corpo scultoreo, peli dappertutto e soprattutto... Pronto?
Ah, pronto? Buongiorno. Lei è il marito? Ma cosa vuole? Cosa vuole rompere le scatole? Sua Cosa moglie vuole? mi ha richiesto, perché io sono un gigolò. Ma va a cagare. Bello, grande, va a grosso cagare. e peloso, come vuole lei. Va a cagare, visto che c'era, va a cagare. Sì, ma bisogna chiamare. E questo è il meccanismo, lascia staccato, almeno per 10 minuti o 5 minuti, poi riattacca, e qui basta, quindi basta. Andiamo da altri, e continuiamo questa serie di provocazioni telefoniche che irritano un pochino, vero? Irritano questi... Ok, irrita, essendo una serie irrita, ma le provocazioni irritano un po' queste persone che rispondono, vero? Lo so. Sì. Pronto? Pronto? Sì, buongiorno, sono l'ispettore Clouseau. Sì, mi dica. Senta, allora, è stato trovato nel vostro armadio un cadavere? È così? Pronto? Questa qui c'ha gli scheletri nell'armadio, te lo dico io, ha riattaccato subito, eh? L'ispettore Clouseau, Pantera Rosa, eh? Beh, richiamiamo così, ma... Sì, pronto? Pronto signora? Forse è caduta la linea? No, ho messo giù io perché questi scherzi se li No. può tenere per lei, non so cosa vada in cerca. Il signor Gino, Eh? è stato il signor Gino che ci ha segnalato questo. Gino, mi ha capito? Mi dica, dai, vada avanti Allora, col discorso. il signor Gino ci ha telefonato dicendo che ha scoperto nel vostro armadio un cadavere. Sì, quale Gino? Di chi Gino ha detto, mi ha dato questo numero, io ho richiamato per sicurezza e lei mi deve dire se c'è questo Gino in casa. No, non c'è Gino in casa. Allora può andare gentilmente a controllare nell'armadio? No, io non controllo perché queste sono fesserie. Chiunque No, deve ne sia. sentire se c'è, vedere più che altro se c'è un cadavere. Cadavere? Cadavere qualcosa? La signora non ci vuole andare, non c'è Gino. Non essendoci Gino, lei deve andarci. Però l'ho richiamata, naturalmente, e vediamo, sì. Vediamo un po' se... Via! Su, vieni. Su, vieni. È venuta. No, non è quella. Vieni, su. Non viene, perché avevo un'altra idea adesso. Dai, c'è un cadavere nell'armadio. Non me la voglio far fare, sta cosa. Va bene, ce la teniamo buona questa cosa. Nel frattempo mi piacerebbe richiamare quello di prima, dell'uomo peloso. Ma sì, dai, l'uomo peloso, dai. Eccolo qua, hai visto che ha riattaccato nel frattempo? E fanno così, sono fatti con lo stampino. Risponderà lui? Risponderà lei? Non risponderà alcuno? Sì, pronto? Pronto, sono quello peloso, bello, grosso, e suo marito ha detto che va bene, che è d'accordo. Ma... Allora vengo oggi alle 17:30 per la mia prestazione, d'accordo, come da lei desiderato e concordato tra noi. Ma sono pazzo? Ma ha detto pazzo o ha detto un'altra parola che vabbè, non lo so, vabbè, non importa. Andiamo. Facciamo un altro numero e vediamo un po'. L'uomo peloso, ragazzi. O donne, vi piace l'uomo peloso? O che vi piace l'uomo peloso? Quello con capelli anche sulle mele. Mamma mia. Dai. No, a me non mi piace né peloso né glabro. Però dico, siccome io sono piuttosto glabrino, spero vi piacciono glabri. Pronto? Sì. Signora, buongiorno. Come? Bonjour. Buongiorno. Vous parlez français, madame? Est-ce que vous parlez français, madame? No. Allora, parlo io in italiano. Io sono l'ispettore Clouseau. Sono stato chiamato dal signor Giampaolo. Giampaolo? Dico bene?
C'est votre mari? Vostro marito? Ma si alza un po' la voce, non sento niente. Allora, mi scusi perché io telefono da lontano. Allora, il signor Giampaolo è vostro marito, signora? Sì. Ah, bene. Io sono l'ispettore Clouseau della sécurité. Alors, donc, parlo italiano. Il signor Giampaolo mi ha segnalato che esiste nel vostro armadio un cadavere. 1, 2, 3, no, 1, 2, 3, allora. Signora? Riattaché. E la riattaché. E la attaché. Ma, non so, ma fa così tanto spavento un cadavere nell'armadio? È così tanto spaventoso? Sì che è spaventoso, direi. Sì. Ma perché devo essere l'ispettore Clouseau? Scusa, potrei fare un italiano? No, devo fare un francese. Sono scemo. Scusa, Potrei fare un italiano, tranquillo. Clouseau, devo fare Clouseau. Ora devo fare Clouseau. È venuto così, e allora lo faccio. Io faccio ciò che mi diverte, chiaro? La signora non risponde più. Non risponde. Forse è andata a vedere nell'armadio. Nel frattempo io richiamerei Bruno, quello dell'Elvira. Sei ancora lì, Elvira? Sono qui, sì, ven via. Ti vedi? Si senta che puzza un po' di piscio. Sì, lo va appena faccia. Ma poteva andare in bagno? Sì, è più bellino e mi scivola sulle gambe, tutta calda. Sì, ho capito. Questi hanno attaccato per bene. Dai, Elvira, tocca a te. Questo è quello del vino, quell'altro invece è quello dell'uomo peloso. Sì, ci penso io. Ma non risponde. Vedi che non risponde Elvira? Lasciamo. Sì, non risponde perché è troppo combattuto. Sì, dai che? Dal desiderio che ha di me. E invece la situazione familiare. Io metto sempre gli uomini in queste condizioni. Sì. Poi dopo anche lui, che gli ha a fare anche lui. Forse hai ragione, sai, è troppo combattuto, è talmente combattuto che, guarda, io vado da un altro, sì, si va sul cadavere, si va ancora sul cadavere, via, cadavere. Vediamo se si fa andare qualche signora all'armadio, però non facciamo l'ispettore Clouseau, scusa, facciamo qualcosa di più italico. Sono l'ispettore Clouseau. Ma perché mi sono fissato? Vabbè, è uguale. Lasciate un messaggio. No, mi spiace, mi hanno detto che avevo fatto 31 secondi, mi hanno scritto, ecco, hanno cronometrato meglio di me. 31 secondi ho fatto sabato, ecco. Non è male, no? Ho trovato una Jacqueline, sì, ora figurati, ma con la Jacqueline si parla francese, ma certamente Jacqueline, aspettami, attends-moi, j'arrive, je viens, c'est bon, je vais bien, entre tes rangs, je vais bien. Allô, Jacqueline? Sì? C'est toi? Oui. Oui, je viens tout de suite. Chi parla? Je suis ton amour. Je viens entre tes rangs et je me retiens. Oh, ma come? Da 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 di da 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 di da da. Sì, lo so. Jacqueline, ne me quitte pas. Pronto? Ne me quitte pas. Je ne suis qu'un chien, l'ombre de ton chien. Ne me quitte pas. Je suis Jacques Brel. Lascia stare il mio Braille, sai, non mi incazzo. Ma no, Braille. Va bene, ma io non lo so, nemmeno Jacqueline, parlo francese, poi insomma, artistico, nulla. Chi c'era da richiamare, no? Dunque,
Questo era quello, quello peloso, sì, quello dell'uomo peloso. Sì, l'uomo peloso, sì. Oh, allora. Cadavere nell'armadio, però devo sviluppare l'idea del cadavere nell'armadio. Sì, è molto bella, per un cadavere. Oh, chi è che non vorrebbe avere un bel cadaverone? Sì, per ravvivare un po' la vita sempre uguale. Ecco l'armadio. Pronto? Ah, pronto? Sì, Pronto? buongiorno, mi aveva chiamato lei? Ma che cosa? Ma cosa vuoi in cerca? Cosa vuoi ora? Mi ha chiamato lei? Ma per cosa vuoi in cerca? No, io sono quello peloso. Ma va a cagare, allora coppata, cosa mi interessa? Cosa mi dicono per il stato, No, vai a cagare, vai a sono quello peloso. Maledetto. Programma, va via. Ma io sono peloso, lei non è peloso. Ma io. Cosa ha detto l'ultima? Non ho capito l'ultima parola, ma comunque fosse, l'ha detta, un'ultimissima, a Jacqueline, un'altra volta, dai, ma no, Jacqueline non ti risponde, dai, non ti risponde, cioè, oggi c'ho il richiamo, c'è il richiamo della foresta, sì, foresta di peli, dopo però, oddio. Jacqueline, che nome, Jacqueline. No, Jacqueline. Pronto? Jacqueline? Chi parla? Allô? Je suis Pierre Cardin. Chi? Pierre Cardin. Come va? Non mi ricordo. Ah oui, ci siamo conosciuti a Saint-Tropez. Lascia perdere che non ti è rappelles giornata. pas? Ma è giornata sempre per fare l'amore. Pierre Cardin, ora ero Pierre Cardin, capito? Incontrato a Saint-Tropez, poi era Jacqueline, gli girano così le palle, perché pensate, Jacqueline, un nome delizioso in francese, in italiano Giacomina, ma vai. Vuoi il G? Pigliatelo! Per spettacoli pubblici o privati o per qualsiasi proposta interessante, questo è il numero 333 180 52 52 a qualsiasi ora del giorno. Ricordati, 333, il bischero tu sei te, se tu rompi le palle. Se non c'è il soldazzo, stasera io m'ammazzo, passerò per pazzo, ma non mi importa. Ma se c'è il soldazzo, io non mi strapazzo, sto qui e mi sollazzo, non mi rompete il